Ci troviamo sull'altopiano dei Sette Comuni, provincia di Vicenza, regione Veneto. Ciao da Chris e benvenuti in questa nuova avventura. Come vedete sono già immerso nel verde e sono ansioso di farvi scoprire uno dei posti più spettacolari dell'altopiano dei Sette Comuni. È un labirinto naturale pieno di infratti, grotte, suggestioni e di leggende che vi farò scoprire passo dopo passo. Andiamo insieme alla scoperta di questo posto che sicuramente non dimenticherete. Eccoci arrivati al punto di partenza dopo 1000 peripezie, perché la strada per arrivare fino a qui non è asfaltata e la mia macchina non è certo un fuoristrada, però ho fatto così tanta strada per arrivare fino a qui che devo per forza arrivare in fondo. Attenzione alle ruote, qui è il punto di partenza, vedete? Malga Fossetta, 1660 metri, è proprio lì dietro di me. Il percorso che andremo a fare oggi è il sentiero 845 Castelloni di San Marco. Dopo esserci lasciati Malga Fossetta alle spalle, il sentiero prosegue dentro il bosco, un bosco profumato e fresco. Questo itinerario, questo sentiero, ha una lunghezza di 7,5 km andata e ritorno. L'ultima parte è un po' in salita, ma è assolutamente fattibile. Giunto a questo cartello è indispensabile prestare la massima attenzione, perché indicano la stessa destinazione, cioè Castelloni di San Marco a sinistra e il labirinto dei Castelloni a destra. L'unica grande differenza è che se voi andate a destra comincerete l'itinerario dal numero 1 fino al numero 48 dei cartelli che ne indicano il percorso, mentre dall'altra parte dalla 48 fino al numero 1, quindi è molto facile perdersi e si chiama labirinto di sicuro per un perché. Quindi a questo cartello, se non volete fare gli avventurosi e andare controsenso sulla sinistra, dovete tenere la destra e seguite direzione consigliata per il labirinto Castelloni, c'è anche scritto, 40 minuti qui sulla destra. Ed eccoci finalmente arrivati all'inizio del labirinto dei Castelloni di San Marco. È proprio qui, e qui c'è una indicazione: seguire le frecce con i numeri progressivi dall'1 al 48. Guardate da qui che incredibile panorama alle mie spalle. Qui c'è una grotta, ho la mia pila ed ora vado dentro, vediamo cosa troviamo. Wow! Non ci posso credere, questa grotta mi ha portato, sembra avermi portato in un'altra dimensione parallela nel Pleistocene. Guardate queste rocce, Che sembrano dei parallelepipedi perfetti, sembrano scolpite dall'uomo e messe qui ad hoc come un muretto a secco. La natura è davvero perfetta e anche la geometria non è cosa da poco. Guardate qui, delle linee perfette. Per la gente del posto questo è senza dubbio un luogo magico, dalle 1000 leggende e dalle 1000 superstizioni. Una tra tutte è quella delle anguane, che sono delle figure mitologiche che cambiano forma, cambiano aspetto. E proprio qui, in questo labirinto, tra questi cunicoli, si trasformano in animali che fanno perdere l'orientamento a chi si avventura in questo labirinto. È proprio per quello che forse hanno messo i cartelli su come uscire.
Non ho alcun dubbio nel dire che questo è uno dei posti più stupefacenti delle intere prealpi venete. È un vero e proprio labirinto fatto di passaggi che sembrano segreti. È un susseguirsi di cambiamenti di scenario dove si diventa ipersensibili ad ogni suono e ad ogni colore. Guardate quest'albero, come è cresciuto, come è riuscito a crescere, ha piantato le radici in questa roccia con un po' di terra e la curva si è appoggiata all'altra roccia per crescere indisturbato in questo posto assurdo. I castelloni, cioè le rocce che si trovano tutte qui intorno, sono il risultato dell'erosione del calcio di cui sono composte. È un fenomeno tipico del karsismo dell'altopiano dei 7 comuni dove ci troviamo ora. Wow, questo masso incastrato così sembra davvero pericoloso, ma in realtà non credo che si possa muovere. Sembra una navicella di Star Trek. E quella è caduta in mezzo alle due pareti e si è incastrata perfettamente qui in mezzo. È un canyon naturale, è un posto incredibile, è un labirinto, è un vero labirinto. Qui non si vede dove si mette i piedi, spero che non ci sia qualcosa da non pestare sotto, ma non credo proprio. Queste piante sono altissime, hanno costituito un tappeto. Ah, ci sono anche delle ortiche. Io odio le ortiche. Ah. Ecco, in questi casi forse è sempre meglio avere i pantaloni lunghi. Durante il percorso si incontra questa segnaletica, qui c'è il labirinto e il numero 22, sono 48 i cartelli in totale, mi raccomando seguiteli perché qui perdersi è molto facile. Benché ci siano tantissimi cartelli che indicano una via, sono andato dentro a una grotta e quando sono tornato fuori non trovavo più il sentiero, però poi, dato che ce ne sono tantissimi, l'ho ritrovato. Però quel perdermi è stato emozionante. Qui in questa roccia si può vedere molto bene come il corso dell'acqua abbia scavato il calcare e lo abbia eroso dall'alto verso il basso, formando questa specie di conicoli tutti intorno. Qui non c'è una sorpresa sola, qui è un insieme di emozioni. Con il cambiamento dei panorami cambiano anche gli ambienti, qui ci sono le felci, non sembra di essere in Italia, non sembra di essere sulla terra. E qui c'è un'altra galleria. Anche l'itinerario di oggi si è concluso. Se vi è piaciuto, e so che vi è piaciuto, mettetemi un like e seguitemi. Aiutatemi a crescere, a voi non costa nulla e a me aiuta tantissimo.